Marzo è appena sporco del vento che il mio passo lento avvolge e all'udito suggerisce una dieresi, una u, lamento raro, di upupa o di alisa, che a volte parla un dialetto delle montagne, dice lei. Fosse solo una questione di dizione, un dizionario basterebbe a risolvere il problema, fosse di sintassi la carenza, ma il morso alla mela, sono viole scure e gigli, e il volto di una core, chioma rossa, ricci, posti a fregio, e il suo bruno sguardo, le sottili dita, il tenue aroma a mancare. La ricerca, il conteggio degli oggetti, dei vestiti prima di partire dal passato, tra i cassetti, tranquilla caccia di carte, dove è scritto quello che conta. Tutto corre poi in bagagli trasparenti che brillino e sapere il loro rimanere sulla soglia, sulla forma della stazione. Indietro volgerai lo sguardo e fingerai stupore d'averle dimenticate. Case seicentesche, tanto fresche, con i muri in pietra spessa, un segno in forma di paese, oppongono ad aprile, al caldo e dal ritorno di Maximiliano alla sua casa. Mentre lo accompagno, traccia cronache dei luoghi attorno e a una tavola di legno sto pensando, acquerellata, ai piccoli diluvi delle chiome su di essa, di ragazze al sole sulle strade, che altrimenti solo strade sarebbero. Voglio provare l'insonnia, stare sbarrato con gli occhi, la lontananza scavare, farne cammino, trovarti sola e senza vestiti, spoglia d'altre inutili attese. Hai lasciato un segno sul mio collo, il segno della tua partenza. Ieri sera sulla pelle hai stretto le labbra e al ricordo hai dato forma di ferita. Lo smalto prezioso del sonno stinge gli occhi, non la tua posa beata, che poco davvero ha di cristiano, nuda, serena icona e dorata. Lascia la tua pelle il profumo di un istante dal nostro semplice restare consumato, e questo chiamo fiume dei profumi. Con te l'amore è sempre ondarsi dall'ambiente, la tua bocca battistero dove inizia la mia lingua. La gravida eleganza del tuo amore sempre si rinnova, fiore ignaro di stagioni, dell'arsura, dell'inverno, dal profumo dolce, sfugge a tanta forza innanzi l'uso del sentire, resta il vuoto dopo i venti e i canti, vive petalo di rosa reso immobile alle icone, dal silenzio rechi amore e li odora. Le colline mosse dal vento non hanno bisogno di linee, nemmeno del tuo sguardo, che nel prato cerca cosa porre nel cristallo, tu che di bellezza hai fatto architettura. Eliodora, leggera di muschio, profumato tra le felci, ed il tuo peso non turba il suolo, come puoi nel mio petto tracce tanto profonde lasciare. Lascia, Eliodora, che io sparga il tuo corpo d'unguenti armoniosi e vibranti, e lascia, giovane e rauca felina, che io dia ai tuoi fianchi il ritmo della marea quando lambisce la spiaggia in fiore. Vibra l'auro dalla scura chioma, si disperde il movimento nel profumo delle foglie, simile sei tu quando ti sfioro e al mio tocco dai un sentiero nello sguardo che riveli. Ricorda che amore sfiora, il fiore nel profumo suo più intenso muore,
nel giardino se senza acqua e senza sole, foglie, steli e petali abbandoni. L'ombra attenta e coltivata della pianta basterebbe a sciogliere l'arsura dell'usura che la terra spacca e secca i volti dell'icona e le sue storie. Ma per ora, amore, solo i nostri baci da riparo a questo bosco. Piove ancora, senti, simile allo stropiccio di carta colorata, dai prestigi del silenzio e buio dei sentieri che roventi vespe tessono da un cespuglio all'altro a mezzogiorno. Ora quiete e quiete le tue palpebre, che la soglia di una notte amata schiudono.